Il 5-6 aprile in Fiera ad Udine arriva la Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, il salone del tempo libero, divertimento e outdoor. Viaggi, camper, campeggio, biciclette e accessori. Con lo stesso biglietto Mantra, la Fiera del Benessere, My Fantastic Pets e mongolfiere in volo vincolato. Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, 5-6 aprile, Fiera di Udine. Riduzione su fieradeltempoliberoalpeadria.it. Lotta mai si arrende, Udine top anche nel basket, il cuore si accende, Cividale, grinta e passione, Valle Calma son svola, che emozione, l'agenda chiama, resta con noi, Friuli Sportivo, siamo eroi, risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Siamo con te. Come mai Tutto Udinese è online alle 3 di pomeriggio di lunedì? Perché? Perché nasce un nuovo format, vi accompagneremo tutti i pomeriggi con un punto sulle notizie in casa bianconera. Oggi per la prima puntata hanno dato a me l'onere di iniziare. Con me Mirko, ciao Mirko. Ciao a tutti, buongiorno. E Jessy, ciao Jessy. Ciao Stefano, ciao a tutti. Promesso, non parleremo solo di Udinese, ma parleremo un po' di tutto il mondo sportivo del Friuli. Quindi partiamo dall'Udinese, nazionale, poi l'Apu, la web, insomma abbiamo tanti temi da toccare. Quindi, recap. Ogni giorno alle ore 15 troverete questo nuovo format che vi accompagnerà, insomma, per fare un punto di giornata sulle ultime notizie sulle nostre squadre. Ecco, partiamo allora subito con il primo argomento, che è la nazionale. Si è giocato campionati fermi, Serie A ferma, non c'è stata l'Udinese. Intanto mi hanno chiesto: ma c'è fatta l'Udin? No, non ha giocato, quindi non ha fatto niente. C'era la nazionale. A me sinceramente non è che cambia molto cosa ha fatto la nazionale, però insomma ha giocato eliminata dalla Germania nelle Nations League, 3-0 sotto il primo tempo, 3-3 nella ripresa, passa la Germania anche grazie al risultato dell'andata, insomma i soliti problemi un po' della nazionale, no Jessy? Sì, è una partita dai due volti quella di ieri, un primo tempo francamente imbarazzante da parte della nostra nazionale, il secondo gol è un qualcosa che probabilmente non si vede neanche nei campi dei dilettanti, perché una roba del genere veramente mai vista. Però ripartiamo dal secondo tempo, dove la squadra comunque ha dato una grande prova di orgoglio, una grande reazione, comunque è rimontato da 3-0 a 3-3 in trasferta. E quindi dai, ci prendiamo questo bel secondo tempo, andiamo avanti. Sì, Udinese che aveva in nazionale Luca, insomma, esperienza in azzurro che ci voleva, no? per crescere, perché stiamo parlando di un giocatore che quest'anno è andato in doppia cifra, che si è meritato la nazionale. Meritava forse Luca più spazio in questa nazionale, Mirko? Sicuramente sì, anche perché alla luce anche della prestazione, diciamo che il dubbio un po' era quello legato alla presenza di Maldini. Luca Spalletti ha scelto Maldini come titolare nella partita di ieri. Diciamo che il primo tempo, come ha detto Jessy, è stato abbastanza limpido sotto questo aspetto. Maldini non ha dato le giuste risposte, forse anche in questo aspetto Luca avrebbe meritato anche un po' più di minutaggio. Mi basti pensare al fatto che l'attacco della nazionale non ha fisicamente queste caratteristiche che può portare Luca, e quindi anche in un momento di difficoltà come c'era stato nel primo tempo, anche banalmente cercare di lanciare un po' lungo su Luca per far salire un po' la squadra è stata probabilmente una cosa che è mancata, e nel primo tempo la Germania poi ha sostanzialmente assediato la nazionale italiana, la difesa azzurra, che non è riuscita
a controbattere. Poi, come diceva Jesse, diciamo, la reazione si è avuta nel secondo tempo, però sì, per quanto riguarda Luca, sicuramente secondo me maggior minutaggio lo avrebbe meritato, anche alla luce della stagione che sta facendo in termini realizzativi con la maglia dell'Udinese. Sì, sicuramente è anche un'occasione per crescere questo tipo di competizioni per i nostri giocatori internazionali, dato che l'Udinese poi non ha occasione di fare competizioni internazionali in questo momento, fa bene perché li fa crescere, però ovvio che devono giocare. Tornano i nazionali veramente più stanchi perché hanno giocato, però anche più maturi, no Jesse? Sì, è sempre un tema, no? Il ritorno del campionato dopo la sosta delle nazionali, perché i giocatori arrivano da viaggi, no? Europei o comunque anche fuori portata, e quindi appunto un tema è quello. Sicuramente Luca, diciamo che non ha problemi di arrivare stanco, visto che comunque ha giocato una decina di minuti nel match d'andata e una decina di minuti nel match di ritorno. Ieri Spalletti lo ha inserito all'83esimo e sì, effettivamente ha avuto pochi palloni giocabili, no? Mi sembrava di vedere Luca l'Udinese, no? Si sbracciava molto per ricevere questi cross, questi palloni che poi non arrivavano, perché effettivamente l'Italia non è riuscita a mettere dentro dei palloni per la stazza di Luca, però comunque è una bella esperienza anche per lui, no? Vederlo comunque indossare la maglia azzurra in una partita poi così importante, storica anche come quella con la Germania. Sì, adesso c'è da pensare già alle qualificazioni del prossimo mondiale, archiviata la Nations League, che sia comunque una competizione che vale, però adesso l'obiettivo è quello di andare al mondiale americano 2026, dopo che ne abbiamo saltati 2, no? E manchiamo da veramente tanto tempo nella massima manifestazione del calcio mondiale. Effettivamente l'Italia è stata troppo assente, no? Per essere una nazione che mondiale ne ha 24, l'obiettivo è quello di qualificarci, impresa che non è tutt'altro che scontata, ma effettivamente il girone sembra alla portata, guardando il cabotaggio delle avversarie, ma con questa Italia mai dire mai, perché ricordiamo che siamo usciti con la Macedonia, la volta prima con la Svezia, e quindi anche Norvegia e le altre nazionali che abbiamo nel girone sono da prendere con le pinze, ci fanno un po' paura perché abbiamo questo trauma non superato del non esserci qualificati. Passa solo la prima, la seconda e la migliore terza si giocano il playoff. Obiettivo quello dell'Italia di Spalletti, arrivare assolutamente prima, ha tutte le carte in regola per farcela, però serve un percorso netto e insomma la dimostrazione di essere l'Italia. Mirko. Sì, l'Italia secondo me deve ripartire assolutamente dal secondo tempo di ieri sera, perché quella vista nel primo tempo non è l'Italia, e la dimostrazione ce l'ha data anche il secondo gol subito, una dormita generale che difficilmente si vede non solo a questi livelli ma anche a livelli inferiori, quindi la nazionale deve ripartire assolutamente dal secondo tempo di ieri. Come dicevamo, il girone è alla portata, perché sì, c'è la Norvegia che ha individualità importanti, le altre squadre abbiamo Israele, Estonia e Moldavia. Serve un percorso netto, serve un attimo ritrovare quella fiducia che forse in certi frangenti è mancata negli ultimi mesi, però sì, non è pensabile mancare il terzo mondiale consecutivo, perché non voglio neanche prendere in considerazione. Non c'è da prendere in considerazione questa opzione. L'Italia deve esserci nel 2026, perché comunque, come hai detto tu, è troppo tempo che una nazionale che ha vinto 4 mondiali non partecipa a una manifestazione del genere. Nazionale da temere di più, Jesse? Ma del nostro girone senza dubbio la Norvegia, che tra l'altro sarà il nostro primo avversario, perché tra l'altro il girone nostro è già iniziato nella giornata di ieri, perché hanno già giocato le altre squadre che dovremo affrontare. A giugno inizieremo con la Norvegia, che evidentemente è l'avversario più temibile di quelli che andremo ad incontrare. Insomma, giocatori come Holland, no, si presentano da loro. E quindi sì, detto ciò, comunque io credo che il passaggio del turno per l'Italia sia alla portata, e come dicevi tu in precedenza, non oso immaginare un'Italia che per la terza occasione di fila fallisca questo appuntamento. Ha impegni anche per altri giocatori bianconeri, Pafundi e Christensen, impegnati rispettivamente con l'under italiana e danese,
Che bilancio facciamo di questo, insomma, questo accumulo di esperienza che per loro? Per loro sì, è un accumulo di esperienza anche per loro, perché comunque alla fine ragazzi molto giovani che hanno la possibilità di mettere minuti in campo anche con la maglia della nazionale, seppure con l'Under 21, e sarà sicuramente molto importante per il loro percorso di crescita. Stasera tra l'altro saranno uno contro l'altro, perché c'è appunto Italia Under 21 contro Danimarca Under 21. Vedremo questo duello tra bianconeri in nazionale, con Christensen che quello sicuramente sarà tra l'11 titolare della formazione danese, mentre con Pafundi che bisognerà magari vedere quali saranno le scelte dell'allenatore della nazionale italiana per capire se anche Pafundi partirà nell'11 titolare, e c'è la curiosità insomma di vedere comunque questa sfida tra compagni di squadra, e sicuramente l'aspetto più importante è quello che entrambi avranno la possibilità di accrescere esperienza in ambito internazionale e poi portarla una volta rientrati sul campo con la maglia dell'Udinese. Sì, soprattutto Pafundi che a Udine qui ha trovato un po' di minuti, però non troppi, e per un giocatore che insomma viene già da annate in cui ha giocato poco. Adesso l'importante è che sia a Udine, che sia altrove, o che sia in con la nazionale, che sia in qualsiasi ambito, giochi. Credo che i giovani debbano giocare. Effettivamente Pafundi viene da un percorso un po' tortuoso, l'anno scorso il prestito a Lugano che si è rivelato fruttuoso nei primi mesi, poi però è un po' finito insomma nel dimenticatoio. Il ritorno a Udine, Rooney ci ha voluto fortemente tenerlo in rosa, no? Ha optato per questa scelta. Pafundi ha accumulato qualche presenza qui e là finora, sicuramente credo che questa sera possa avere un'occasione con la nazionale Under 21 per mettersi in mostra. Nella scorsa amichevole con l'Olanda è rimasto in panchina per 90 minuti. Chissà insomma che stasera effettivamente non possa prendere parte alla gara che l'Under 21 giocherà contro la Danimarca di Christensen. Un bello scontro tra due bianconeri. Chi la spunta? Credo che l'Italia insomma abbia qualcosa in più anche a livello di giovanili della Danimarca. Non ha giocato invece qualche problema per Alexis Sanchez, forma ancora che quest'anno non è mai stata delle migliori, no? Va via con la nazionale, avrebbe voluto giocare un altro acciacco. Un altro acciacco che lo tiene fuori dal rettangolo di gioco. Adesso io credo che la cosa più importante sarà che lui possa recuperare la condizione fisica per essere d'aiuto in questo finale di stagione anche con la maglia dell'Udinese, perché comunque l'estate scorsa, al momento del suo annuncio, del suo rientro a Udine dopo tantissimi anni, c'è stata un'euforia generale, complice anche la stagione difficile vissuta nel passato campionato, arrivata con la salvezza all'ultima giornata, quindi l'arrivo di Sanchez ha ridato un entusiasmo iniziale, poi cresciuto con il lavoro di Runjaic e della squadra, che sta facendo comunque una stagione che è veramente molto buona fino a questo momento. E se proprio bisogna trovare qualcosa, c'è appunto diciamo la mancanza di minutaggio, il poco minutaggio di Sanchez, anche dovuto alle sue problematiche fisiche, e speriamo che in questo senso questi 2 mesi possano essere d'aiuto per ritrovare la condizione migliore e per rivederlo in campo anche con più continuità. Orgoglioso di essere cileno, tra l'altro, il epiteto, e di indossare la maglietta del mio paese, ma triste per non esserci. D'altronde un po' anche di noi per tristezza di non vedere, no? Alexis Sanchez protagonista come noi ci aspettavamo potesse essere durante questa stagione, o come speravamo, no? Che potesse essere. Sì, finora diciamo che il suo ritorno a Udine non è stato dei più positivi. Poco spazio per lui in campo, un ruolo che gli si fatica insomma a trovare, no? All'interno del rettangolo di gioco. È stato schierato da seconda punta, anche da punta centrale in qualche occasione, però non è mai riuscito a incidere positivamente. Si doveva essere la nazionale il trampolino di rilancio, sì, no? poteva essere assolutamente. Invece è arrivato e dopo pochi giorni ha accusato, no, questo affaticamento muscolare che lo ha costretto prima a saltare la gara col Paraguay e lo costringerà a saltare domani quella con l'Ecuador. Un peccato perché credo che tutti noi ci aspettavamo
di vedere un altro tipo di Sanchez, no, quest'anno, che potesse essere più impattante nelle sorti dell'Udinese. Finora effettivamente non l'abbiamo mai visto. Poi andremo ad archiviare, insomma, la nazionale, l'ultimo, Biol e Lovric in campo con la Slovenia. Sono due perni, no, della nazionale slovena, che ha ben figurato all'europeo e che continua, insomma, il suo percorso. Sì, nella serata di ieri, tra l'altro, hanno mantenuto la permanenza nella League B della Nations League battendo la Slovacchia, 2 pareggi nei 90 minuti, quindi la gara poi che si è decisa ai supplementari, però alla fine da questa doppia sfida la Slovenia ne è uscita vincente. E diciamo che comunque torna tutto il discorso che facciamo prima anche per i loro compagni di squadra: avere minuti, avere la possibilità di giocare questo tipo di sfide in questo tipo di ambiente anche con la maglia della nazionale, con un determinato valore a livello internazionale ed europeo, sicuramente può aiutare anche loro, perché comunque ricordiamo che seppur dei perni sia della nazionale che dell'Udinese, comunque sia Lovric che Biol hanno un'età comunque relativamente giovane e possono ancora fare un ampio percorso e possono essere, diciamo, dei punti fondamentali anche per l'Udinese di Runeis. Lo stanno dimostrando, lo hanno dimostrato in tutto l'arco di questa stagione e sicuramente questa cosa potrà aiutare anche in questa finale di campionato. Sì, io ripeto, giocare con le nazionali io lo vedo sempre un plus, cioè non lo vedo mai un problema, perché quando tu vai a giocare con la nazionale accresci dal punto di vista dell'esperienza, competi ad un livello internazionale, ti confronti con giocatori top level, no? Che magari in altre occasioni non hai occasione, insomma, di affrontare, quindi per me è sempre un accrescimento giocare con la nazionale, non lo vedo un problema più che altro per noi, per l'Udinese, che stiamo 15 giorni senza vedere la partita. Tornerà l'Udinese domenica alle 18 contro l'Inter, che tra l'altro, notizia di oggi, dovrà fare a meno di Dumfries e di Dumfries, abbiamo discusso oggi a pranzo io e Mirko, e di Lautaro, quindi 2 assenze pesanti. È un'occasione ghiotta il fatto che Inter, che resta una corazzata, resta una delle squadre più forti del campionato anche senza questi 2 giocatori, però l'Udinese può provare a giocarsi le sue carte a San Siro? Sì, 2 giocatori, anche 3 ti direi, perché mancherà anche Bastoni che è squalificato, quindi a Dumfries e a Lautaro Martinez aggiungiamo anche Bastoni. Sono 3 giocatori importanti che mancheranno a Simone Inzaghi, però credo che allo stesso tempo l'Inter abbia le soluzioni, no, per sostituirli in maniera degna, in maniera importante. Sarà sicuramente una gara difficile per l'Udinese, che comunque sarà chiamata a riscattare la sconfitta contro l'Hellas Verona arrivata alla vigilia della sosta. È match difficile, si gioca alle 18 domenica. Ovviamente l'Udinese deve andare a Milano sapendo di non avere nulla da perdere, credo che in questo modo possa fare una buona partita, un po', no, come fatto anche contro il Napoli ad esempio, o contro le big in questa stagione. L'Inter quest'anno l'abbiamo già affrontata 2 volte, in entrambi i casi abbiamo perso, Non c'è 2 senza 3. no, però ecco, perché non invertire, no, quella che è questa tendenza emersa in questa stagione. Ripeto, l'Udinese a ranghi completi può cercare di mettere in difficoltà anche una squadra forte come l'Inter. Anche perché comunque dopo la sconfitta contro il Verona, magari andare ad affrontare l'Inter con una sosta nazionale in mezzo alla sconfitta di Verona, l'ultima prima della pausa, può essere anche uno stimolo in più per andare ad affrontare questo tipo di sfida contro quella che è la squadra comunque campione d'Italia in carica. Speriamo di rivedere Toven, che insomma si è preso un turno di riposo la scorsa settimana, tra l'altro Udinese sconfitta un po' sorpresa dal Verona, doveva essere una partita, no? Sulla carta facile, si è trasformata in un passaggio vuoto, inaspettato, e speranza quella di ritrovare Toven. Se c'è Toven non vedo grandi problemi di formazione, perché Udinese mi sembra ormai ben delineata, ben definita. Sì, rimane giusto da capire chi Runjic sceglierà per interpretare il ruolo di terzino destro qualora si giocasse a 4. Il ballottaggio è un po' sempre quello tra Christensen e Zibue. Ovviamente la presenza di Toven cambia effettivamente quelle che sono le carte in tavola. C'è un Udinese con Toven e un Udinese senza Toven. Credo che la partita contro il Verona abbia dimostrato molto bene questo tipo di aspetto.
Il giocatore francese è imprescindibile per questa squadra, per la qualità, per anche la corsa, no, che ci mette in campo, e quindi mi auguro di vederlo titolare domenica a San Siro, anche perché manca Sanchez, se manca anche Thauvin, Chi gioca? cosa facciamo? Sì, probabilmente si creerebbe un'occasione per Iker Bravo, che anche lui è un giocatore che in questa stagione finora ha giocato un po' a singhiozzo. Non c'è 2 senza 3, ma bisogna vendere cara la pelle, ci scrivono da casa. Quindi io sono San Siro, spero di non fare un viaggio vuoto, quindi mi auguro di vedere una partita giocata fino alla fine. Tra l'altro Club Selmosson che ha siamo in 2 corriere, quindi per ora c'è oltre 100 dei nostri fedelissimi al seguito. Ultimissimi posti, se c'è ancora qualcuno che vuole provare a arrivare a San Siro con noi, insomma i numeri di telefono li trovate sulla nostra pagina Facebook. Fatta questa autopubblicità, tornando alla partita con l'Inter, devi sempre fare la partita perfetta, perché poi contro le grandi non puoi commettere nessun errore. L'Udinese ha fatto delle ottime partite con le grandi l'ultimo periodo, i pareggi con Lazio e Napoli, l'ottima gara anche interna con l'Atalanta. Bisogna rifare una partita così. Sì, bisogna rifare una partita così, anche perché l'Udinese ha dimostrato di saperle fare questo tipo di partite. Penso che probabilmente l'emblema di questa stagione sia stata proprio la gara contro il Napoli, perché comunque nella sfida del Maradona lì Runjaic ha optato per il cambio modulo, c'è stato un Udinese che è stata bene in campo, che non ha concesso molto, ha saputo mettere in difficoltà la squadra che fino a quel momento era stata capolista del campionato, e quindi magari sfruttando anche queste assenze dell'Inter, che nonostante tutto sia una rosa ampissima e quindi potrà colmare questi vuoti, però insomma il calcio, le partite bisogna giocarle e bisogna sperarci fino al triplice fischio, quindi perché no? Serie A che sarà comunque un po' diversa, perché Igor Tudor, ex allenatore d'Udinese, si siederà dal prossimo turno sulla panchina della Juve. Ritorna in sella Igor Tudor, a Udine l'abbiamo visto in 2 occasioni, bene la primissima dove ci salvò, durò poco la seconda parentesi, però si vedeva che era un allenatore che aveva potenziale, no Jesse? Sì, hai detto bene tu, la prima avventura di Tudor è quella che ci ricordiamo sicuramente con più piacere. Subentrò, no, nelle ultime giornate di campionato e ci portò ad una salvezza che sembrava, no, essere stata messa in discussione anche dal percorso che la squadra aveva avuto fino a quel momento. Poi ha avuto, diciamo che da lì un po' la sua carriera ha preso, no, ha avuto quel salto di qualità che l'ho visto poi allenare anche al Marsiglia, se non sbaglio, e poi adesso appunto questo suo avvento alla Juve, questa grande occasione alla Juve, tra l'altro grande terremoto, no, in settimana con questo esonero di Thiago Motta, l'avvento di Tudor che sembra possa fare da traghettatore, no, fino a fine stagione, poi da capire quello che sarà anche il suo futuro, però Tudor appunto torna in Serie A. Tra l'altro l'Udinese deve ancora affrontare la Juve nel ritorno, e quindi staremo a vedere. Certo è che la stagione della Juve con Thiago Motta in panchina aveva preso una brutta piega, perché le ultime 2 sconfitte sono state batoste, dure da digerire per i bianconeri di Torino. Vedremo se Tudor saprà dare quella scossa che caratterialmente, no, lui è in grado di dare nelle squadre dove allena. Sì, quindi ripartirà il campionato con alcune novità, sperando per l'Udinese di ricominciare a fare punti, a macinare punti. Partiamo dalla quota 40, l'obiettivo è quello di raccimolare più punti possibile e poi vedere dove si arriva. Restiamo sul calcio, ma scendiamo di qualche categoria, perché si è giocata anche la Serie D. Risultati, insomma, tutti e 3 risultati hanno ottenuto le nostre squadre. La vittoria del Brian Lignano importante contro il Villavalle che è una squadra a provincia di Bergamo che lotta per la zona playoff. Brian Lignano che inanella una vittoria importantissima per conquistare la salvezza diretta senza passare dai play-out. 1-1 in rimonta all'ultimo assalto del Cianis Mozzano in casa contro Real Calepina. Cade ancora il Chions che ha un piede e mezzo in eccellenza contro l'Est, vince l'Est 2-1. Quindi ottimo il turno del Brian,
si salva in corner il Chions che durante la pausa, perché c'è stata anche la pausa per il torneo di Viareggio della Serie D, ha confermato Zironelli per un'altra stagione. Chions che invece continua a non trovare pace quest'anno. Sì, weekend agrodolce, no, per le nostre friulane. Sicuramente è importante il colpo del Brian Lignano, che è andato a vincere 4-1 sul campo della quinta in classifica. Il Villavalle è quinto con 52 punti. È sicuramente un'affermazione importante, una prova maiuscola da parte dei ragazzi di Moras, che sono saliti a 40 punti in classifica, scavando un solco con il Bassano, che al momento occupa l'ultima posizione valevole per i play-out. Sono 4 i punti in più adesso del Brian rispetto al Bassano. Di carattere sicuramente anche il pareggio del Charlis Muzzane, che in 10 uomini per 70 minuti addirittura è riuscito ad agguantare lo scadere, il pareggio contro la Real Calepine, a salire in questo modo a 50 punti, a 2 punti dai play-off, che lo sappiamo bene, in Serie D contano quel che contano i play-off, però comunque è motivo di prestigio arrivarci. Il Chions invece, hai detto bene, anche più di un piede e mezzo in eccellenza, oserei dire, perché vinceva contro l'Est una partita fondamentale e poi è stato rimontato, ha perso 2-1. Adesso domenica prossima giocherà uno scontro diretto contro il Montecchio Maggiore, una gara veramente da tripla, perché se non vinci quella gara lì puoi fare insomma armi e bagagli e salutare con qualche giornata di anticipo. Quindi male il Chions questa settimana. Sì, male il Chions questa settimana, un po' un'annata, no? Nata storta, tanti cambiamenti che poi però non hanno portato dei risultati. Bene invece il Brian, come hai detto tu, che insomma ha dato un colpo di coda e si sta avvicinando a una salvezza. È sempre giusto, no? È importante che le nostre squadre, le nostre friulane si rappresentino in una categoria dove c'è molto Veneto, c'è molto di altre regioni, e c'è sempre poco, no, del Friuli Venezia Giulia. È una categoria molto difficile quella Serie D, è una categoria insomma che non perdona nulla, dove facciamo veramente fatica a trovare una rappresentanza importante. Che lo stesso Ciarlins, che negli anni ha investito tantissimo, sembra finalmente quest'anno aver trovato un po' di stabilità e solidità con Zironelli in panchina, con questa nuova via, però comunque per quanto è stato investito non ha mai raggiunto quel risultato, no, di competere ai massimi livelli. Sarebbe storico un playoff, però se mi viene da pensare a quello che è stato il percorso e tutto quello che tutti i giocatori, no, allenatori di primissimo livello che sono passati per Carlino, mi verrebbe da dire forse anche il minimo che dopo 8 anni si riesca a centrare almeno un playoff, no Jesse? Sì, sono d'accordo. Paradossalmente in questa stagione, no, dove ci aspettavamo poco dal Ciarlins, ricordiamolo, ripescato a luglio inoltrato dopo la retrocessione sul campo della scorsa stagione, ci aspettavamo una stagione, diciamo così, da salvezza, sicuramente, da salvezza tranquilla, perché comunque la squadra che è stata composta è buona, però penso che nessuno si sarebbe aspettato addirittura questo tipo di campionato, che vede il Ciarlins distante solamente 2 punti al momento dalla zona playoff. Zironelli sta facendo bene al suo primo anno a Carlino, è stato giustamente riconfermato anche per la prossima stagione. Finalmente dico riconfermato. È un segnale importante, no? Dare la continuità. Non è scontato Carlino restare, da un anno all'altro. Esattamente, però è un segnale importante, c'è continuità, c'è la volontà di dare continuità. E tra l'altro mi viene da dire, è stato anche un dicembre, un gennaio particolare, perché eravamo sempre abituati a grandi cambiamenti, no? A Carlino ogni periodo del mercato invernale c'era un via vai di gente sulla tratta, no? Carlino e altre città. Quest'anno invece è stato un mercato che ha visto il Ciarlins intervenire poco nella finestra invernale, sintomo che la squadra è stata costruita bene. I giovani fuori quota sono giovani di valore, tra l'altro cresciuti tutti nel importante settore giovanile della società friulana, e quindi bene così. Insomma, dopo anni difficili, Ciarlins sembra aver finalmente trovato la giusta strada. Chissà se poi questa strada lo porterà al prossimo anno per tornare a competere per magari un sogno promozione, che può essere da sempre l'ambizione del presidente Zanutta. Sogno promozione che lo coltivano invece Dolomiti Bellunesi, che sembra ormai aver preso il largo. Non so se il Treviso riuscirà in una rimonta
complicata. Dolomiti Bellunesi, altro progetto importante, negli anni ha investito tanto, quest'anno sembra davvero aver centrato, no, tutti quei fattori che poi ti portano a salire in C. Sì, c'è stato in realtà poi quasi, direi, un mezzo suicidio, no? A metà stagione da parte del Treviso, che era un'altra formazione molto quotata, che ha perso terreno favorendo invece l'ascesa delle Dolomiti. Come hai detto tu, un bel progetto nato dall'unione di 3 società Sì. qualche anno fa, un progetto effettivamente volto a provare il salto di categoria. Al momento le Dolomiti hanno 4 punti in più rispetto al Treviso, tra l'altro di un ex, no? Charlins, come parlato, che è subentrato in corsa in questa stagione a Treviso. 4 punti in più delle Dolomiti. Manca sempre meno alla fine del campionato. Credo che, insomma, meno di colpi di coda da parte del Treviso, le Dolomiti viaggino verso il professionismo. Allora, lasciamo invece allora il calcio e passiamo alla pallacanestro, perché è stata un altro weekend importante per la Udine, che insomma si avvicina sempre di più a quel sogno promozione che diamo per scontato, però così scontato non è. Andiamo a rivedere allora gli highlights del match vinto ieri dagli uomini di coach Vertemati contro la Juve Cremona. L'Apu Old Wild West Udine si impone con autorità al Palaradi, battendo la Juve Cremona 68-79, una gara caratterizzata da una grande partenza dei bianconeri che dopo un giro palla prolungato con Ambrosin trovano la tripla dall'angolo. Subito dopo Iki dimostra il suo talento con un palleggio arresto e tiro da 3 che porta avanti Udine sul 3-6. Cremona risponde con Polanco da 3 e poi con Washington con un'elegante conclusione dal mid-range. Udine però non si lascia intimorire. Ambrosin lotta su ogni pallone, prima recuperando in difesa e poi conquistando un rimbalzo offensivo trasformato in un canestro con tiro libero supplementare. Pullazzi dimostra la qualità del movimento offensivo friulano, colpendo dalla distanza dopo un'ottima circolazione di palla. Poi entra in scena X Factor, Xavier Johnson, che comincia a dominare sotto canestro. Il tandem da Ross Johnson è devastante, il numero 20 bianconero serve un assist perfetto per la schiacciata dell'americano che allunga sul 13-17. In transizione l'Apu poi è letale, Johnson prima trova Ambrosin sul perimetro per la tripla del 15-20 e poi continua a far valere la sua fisicità nel pitturato, sfruttando un mismatch con Washington per appoggiare al tabellone. Nel finale del primo quarto Da Ross delizia il pubblico con una giocata da manuale, piede perno sulla torre e appoggia il tabellone con fallo subito, Udine chiude avanti 19-26. Si riparte con lo stesso copione, Johnson sfrutta ancora il mismatch con Washington, Carotti si libera poi dal difensore e realizza con la mano destra, costringendo Cremona al timeout. Morgillo prova a scuotere i suoi con un break tutto personale, ma Ambrosin spezza il tentativo di rimonta con una tripla, riportando Udine sul 25-37. Iki poi si scatena. Prima lasciato libero punisce dalla distanza, poi incanta con un palleggio incrociato che manda fuori giro la difesa di Cremona, servendo anche Bruttini per il 25-42. Ci pensa poi Carotti con qualità a chiudere il primo tempo perfetto della Udine con una tripla in step back che porta i bianconeri all'intervallo lungo sul 34-51. Poi Cremona prova a reagire con Washington e Massone dalla distanza, ma Udine risponde colpo su colpo. Da Ross inventa un assist geniale per Ambrosin che conclude il tabellone. Cremona non molla e tenta un'ultima spallata con Bertetti che segna 2 tripli importanti, ma l'Apu non si ferma. Da Ross regala un back pass straordinario per il taglio di Kanji che segna in girata. La partita è in ghiaccio e Alibegovic mette la firma finale con un'incursione che chiude i giochi sul +11. L'Apu Old Wild West Udine conquista una vittoria importantissima, ora appuntamento al Palacarnera, arriva la Fortitudo. Eh sì, grande vittoria quella contro la Juve Cremona e prova di forza dell'Apu che insomma si dimostra veramente una squadra solida. Non è riuscita a raggiungere la finale di Coppa, però poi classifica davvero, davvero importante quella dell'Apu. Sì, non è riuscita a raggiungere la finale di Coppa perché comunque va ricordato anche che c'erano diverse assenze nella semifinale contro il Cantù e nonostante tutto è stata giocata veramente punto su punto quella semifinale e diciamo che se magari poteva esserci un minimo di dubbio su un potenziale, diciamo, aspetto psicologico che si potesse far risentire sul campionato, questi dubbi sono stati letteralmente spazzati via da una prova di forza contro Cremona che consolida il primato della Udine.
al primo posto in classifica, mentre dalla seconda alla nona posizione abbiamo 8 squadre in 4 punti, quindi diciamo che comunque è un campionato equilibratissimo, perché comunque la nuova formula del campionato di A2 di quest'anno ci sta consegnando un campionato equilibratissimo, e a maggior ragione forse proprio per questo il campionato che sta facendo la Udine deve essere veramente messo in risalto, perché diciamo, i bianconeri stanno veramente dando delle prove di forza e di consapevolezza veramente importanti. Sì, gioco di squadra, tanta solidità, gli innesti poi in corsa di Pulazzi e di Pepe, ha sputo un super Antonicchi, insomma sembra avere tutte le carte in regola Udine per andare a vincere questo campionato. Tra l'altro, per salire direttamente bisogna arrivare primi, l'Apu si avvicina a quello che è un percorso sarebbe storico, e non a caso il presidente Alessandro Pedone ha ricordato nel post partita che bisogna vivere tutti insieme questo momento, bisogna andare a serrare i ranghi prossima domenica, quando a Udine arriverà la Fortitudo, quindi una partita storica in tutti i sensi, perché comunque c'è una rivalità importante tra queste due piazze, ancora di più lo diventa quando ci si gioca davvero così tanto. Apu davvero che sta facendo un percorso di crescita importantissimo, quello che l'auspicio è che anche la città cominci a capirlo, perché c'è ancora un po' tanto sotto traccia, no? questa Apu che si dà per scontato che sia lì, invece secondo me non c'è mai nulla di scontato quando lotti per certo tipo di obiettivi, soprattutto in una 2 che vedeva tantissime compagini provare, no? Almeno intenzionalmente a stare davanti a tutte. Mi viene a pensare Brindisi, mi viene a pensare su tutte Cantù che ha vinto la Coppa Italia, invece l'Apu lì davanti con un margine importante. Tra l'altro è caduta Cantù dopo aver vinto la Coppa proprio contro Brindisi. Rimini invece ha vinto con una partita ancora da recuperare. Cividale, l'altra nostra compagine in A2, che aveva quella raggiunto la finale di Coppa perdendo proprio nella sfida contro Cantù, altra sconfitta, momento di flessione anche fisiologico, sconfitta in casa contro Torino, serve un po' a ricaricare le pile per andare poi a prendersi un posto ai playoff, che per quello che ha fatto la squadra di coach Pilastrini sarebbe anche meritato. Sì, sarebbe meritato. Adesso c'è questo momento probabilmente di flessione fisiologica anche normale da un certo punto di vista, soprattutto perché comunque le energie nervose mentali nella Final Four di Coppa Italia sono state molte, e tra l'altro la Web Cividale in settimana aveva anche effettuato il recupero con Verona, quindi comunque si è trovata a disputare 3 gare nel giro di 7 giorni, e quindi sì, sono arrivate 2 sconfitte consecutive, però insomma abbiamo visto che la classifica è veramente cortissima in zona playoff, e una vittoria o una sconfitta in questo momento può davvero spostare tutto, e quindi c'è bisogno che comunque la squadra si ricompatti, si azzeri questa settimana difficile dove sono arrivate queste 2 cadute, però nulla è ancora deciso, c'è ancora tutto in gioco. Veramente penso che ogni partita possa cambiare le sorti del campionato e della poi griglia playoff, perché vediamo, come dicevamo, Rimini ha una gara in meno con 42 punti, poi abbiamo veramente in 2 punti abbiamo 6-7 squadre, quindi davvero una vittoria o una sconfitta può veramente modificare la classifica in maniera importante. 6 gare dalla fine per Udine, che deve recuperare l'incontro con Milano, Cividale invece che ne mancano 5, ormai siamo addirittura d'arrivo, siamo alla volata finale, bisogna tenere duro perché l'Apu potrebbe veramente centrare qualcosa di traguardo storico, e Udine ritrovare la Serie 1 dopo tanti anni, dopo l'epoca Snaidero, quindi sarebbe davvero è una piazza che merita la 1. Udine è una piazza che comunque può andare a fare può apparire in questi palcoscenici importanti come quelli della Serie 1, e forse sarebbe veramente meritato, come dicevi tu prima. Sì, anche per quello che è stato fatto il lavoro della società, della dirigenza in questi anni. Anche qui quando si parla di investimenti, il presidente Pedone, un po' come Zanuta nel calcio, non si tira mai indietro, no Jesse? Sì, beh, insomma, sono anni, no, che l'Apu prova a salire, no, di categoria. In questa stagione le cose stanno andando bene, sicuramente.
mancano 4 vittorie, no? Per la matematica certezza di poter salire direttamente. È un campionato comunque difficile perché si gioca spesso, come avete detto voi in precedenza, basta poco per salire o scendere di posizione in classifica, però credo che mai come quest'anno ci siano i presupposti, ecco, per fare qualcosa di davvero importante, e sarebbe, a mio modo di vedere, tanta roba, no? Avere le 2 formazioni di Udine ai vertici, no? Del livello in Italia, sia per quanto riguarda il calcio con l'Udinese che per quanto riguarda il basket con l'Apu. Motivo anche di prestigio, no? Per il Sì, sì. nostro, No, l'abbiamo per imparato la l'anno nostra città. scorso cosa voglia dire la Serie A, cosa vuol dire il patrimonio, no? E tutto ciò che la Serie A porta e tutto ciò che gli ruota attorno. Purtroppo quest'anno abbiamo perso una massima serie che è quella del volley, la Serie 1. Qui si sta lavorando, stanno gettando le basi per la prossima stagione, no Mirko? Purtroppo la stagione della CDA Volley è già finita, se ne riparla a ottobre, una pausa lunghissima. Si sta preparando la Serie A2, un ritorno da protagonisti. Sì, si sta preparando questa nuova stagione dove la CDA Talmassons proverà di nuovo a dire la sua per riconquistare la massima serie dopo un solo anno. Diciamo che comunque i vertici societari, il direttore sportivo, tutti ci hanno confermato che il mercato è già in movimento per costruire la nuova squadra, il nuovo roster che affronterà la prossima Serie 2. Vedremo con quali squadre ci saranno, perché ovviamente la Serie 2 in questo momento sta ancora giungendo al termine, perché siamo nel bel mezzo della pool promozione che definirà poi le 2 neopromosse. Sappiamo già quali sono le 2 retrocesse dalla Serie 1, che assieme alla CDA Talmassons la seconda sarà Roma, e bisognerà vedere quali saranno invece le società che andranno in A1, e con al momento San Giovanni Marignano, che è la sorpresa di questo campionato in A2, che sta svettando il primo posto, e poi altre formazioni, insomma, forse tra virgolette più blasonate, che si stanno giocando un po' i playoff, come ad esempio può essere Trento, che diciamo comunque nella maschile è un'istituzione e vorrebbe portare anche la femminile di nuovo in A1, e comunque anche in questo caso anche nel volley abbiamo imparato che anche la Serie 2 è veramente molto competitiva. L'ha dimostrato probabilmente l'anno scorso la CDA Talmassons, che arrivando quarta ai playoff ha poi eliminato la seconda e la terza, conquistando la promozione. Quest'anno ci sono state altre sorprese, quindi diciamo che non sarà la massima serie, ma sicuramente anche il prossimo anno sarà un campionato bello combattuto e molto divertente da vivere. Sempre con l'obiettivo di riconquistare quella 1, che in questo momento non ci sono, si era parlato della possibilità di andare ad acquisire i diritti di un'altra società, in questo momento non c'è più questa possibilità, vista la retrocessione diretta di Roma, che era l'unica squadra, no, che sembrava, poi tutto sulla carta teoricamente, poter cedere eventualmente i diritti di Serie 1. In questo momento questa possibilità non c'è, allora la decisione poi della famiglia Catalan e della società, della dirigenza, quella di ripartire con un progetto solito di A2, di riconquistare la massima serie sul campo. Prima di chiudere il nostro approfondimento giornaliero, che vi ricordo tornerà domani alle ore 15 tutti i giorni, dal lunedì al venerdì, l'agenda di tutto Udinese in onda, per fare questo punto sulle nostre squadre. E sabato e domenica invece lasciamo spazio allo sport giocato, calcio, basket, pallavolo che siano. Non cambiano tanto i nostri appuntamenti, perché resta fisso il lunedì sera con la Big Band Bianconera, sempre lunedì alle 18, il venerdì warm up sempre alle 18, quindi non cambiano gli appuntamenti, andiamo solo ad aggiungere un nuovo format di punto sulla situazione, approfondimento delle notizie di giornata. Prima di chiudere, Jessy, un punto sul settore giovanile che insomma anche qui abbiamo più di qualcosa da dire. Sì, sta facendo bene quest'anno a livello di settore giovanile l'Udinese. L'Under 17 è in corsa per addirittura i quarti di finale nazionali. Ieri una brutta battuta d'arresto per la squadra di Gridel, che è stata sconfitta un po' sorpresa a Mantova 2-1. Sabato mattina, tra l'altro, si giocherà uno scontro diretto importante contro l'Inter, allenata tra l'altro da una vecchia conoscenza dell'Udinese come Samir Andanovic. Si giocherà a Gagliano sabato mattina, sicuramente un bello scontro per l'Udinese, che adesso è terza in classifica. Jessy sarà presente. Certo, se qualcuno vuole foto, autografi, non con Andanovic, con Jessy, sarà lì. Sarò presente. Comunque ti dico, una bella squadra, questo gruppo composto di ragazzi del 2008, tanti giocatori
di cui secondo me sentiremo parlare. Ha giocato sabato ieri l'Under 14, anche questa formazione è in corsa per la post-season, quarta in classifica al momento. Ieri hanno vinto 3-0 contro il Cittadella, sono a 2 punti dalla zona playoff, quindi bene, stanno facendo bene quest'anno le giovanili, anche l'Under 16 è un'altra formazione in corsa per la post-season, e quindi bene così, insomma, sembra che si stia lavorando bene a livello di settore giovanile, dall'Under 14 all'Under 17. Chiudiamo con la promozione in eccellenza del nuovo Pordenone. Tanti mi chiedono ma che fine ha fatto Lovisa, in realtà sarebbe molto bello saperlo. Non è quel Pordenone, ma è il nuovo Pordenone che è ripartito quest'anno dalla promozione, ha centrato subito l'obiettivo, torna in eccellenza, insomma, bentornato Pordenone. Dopo tutto quello che è successo, dopo i problemi finanziari che hanno insomma cancellato quella che è stata poi l'epopea del Pordenone, salito in Serie B quasi ad un passo dalla Serie A con Attilio Tesser, c'è di nuovo un progetto calcistico, c'è un progetto calcistico che funziona, un progetto che riporta insomma Pordenone nella massima serie regionale, l'eccellenza. Sì, è una bella storia questa, vedere comunque una società che è rinata quest'estate sotto la presidenza di Zanotel, che ha messo su insomma una squadra importante, no, per vincere. Che non è un alias di Zanutta? No, no, anche se l'assonanza è quella, però insomma il Pordenone... Zanutta con i baffi. No, cosa dobbiamo dire? Il Pordenone ha stravinto il campionato, 12 vittorie consecutive, una striscia impressionante, una vittoria con 5 giornate d'anticipo. L'anno prossimo il Pordenone in eccellenza credo che fa paura, no? Fa paura, sarà una bella eccellenza il prossimo anno, perché se scende il Chions come potrebbe essere, sale il Pordenone, sarà una bella guerra per provare a salire in Serie D. Comunque ecco, un ritorno che fa piacere quello del Pordenone, una piazza comunque importante della nostra regione. Ci ricordiamo appunto i fasti nel professionismo con tanta Serie C e poi quella stagione, no, importante in Serie B dove addirittura il Pordenone sfiorò la Serie A. Sì, hai detto bene. Chiudiamo così allora, chiudiamo con la promozione del Pordenone e ci rivediamo domani sempre alle ore 15 con l'agenda di Tutto Udinese. Ciao a tutti, grazie a chi ci ha ascoltato. Chi vuole invece rivedere questa puntata la trova in streaming su YouTube e sul nostro sito tuttoudinese.it. Restate aggiornati. H24 siamo presenti, siamo un po' virali, siamo dappertutto. Ciao, buon pomeriggio. Ciao a tutti. Udinese lotta, mai si arrende. Udine top anche nel basket, il cuore si accende. Cividale, grinta e passione. Volley, Thomason svola, che emozione. L'agenda chiama, resta con noi. Friuli Sportivo, siamo eroi. Risultati, collezione, ogni giorno un'emozione. Se siamo con te. Il 5-6 aprile in Fiera ad Udine arriva la Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, il salone del tempo libero, divertimento e outdoor. Viaggi, camper, campeggio, biciclette e accessori. Con lo stesso biglietto Mantra, la Fiera del Benessere, My Fantastic Pets e mongolfiere in volo vincolato. Fiera del Tempo Libero Alpe Adria, 5-6 aprile, Fiera di Udine. Riduzione su fieradeltempoliberoalpeadria.it.